Ciao Tiziana, ci eravamo salutate la settimana scorsa con una promessa, vi avevo promesso che vi avrei fatto vedere un video un video che racconta brevemente quello che è stato appunto il nostro viaggio in America attraverso Colorado, Utah, Idaho, Montana e Wyoming o almeno i momenti salienti per noi più emozionanti di questo viaggio e questo video si intitola America on the road ma la cosa importante è che la canzone che sentirete è una canzone la cui musica è stata scritta da Stefano Dal Compare e che è stata magistralmente interpretata dagli Sweet Reaver che ringrazio naturalmente e il testo l'ho scritto io l'altra volta abbiamo parlato dell'importanza delle parole e infatti questo testo l'ho voluto dedicare a quello che è per noi uno in qualche modo dei rappresentanti del country come lo intendiamo noi sto parlando di Chris Ledoux, colui che ci ha spiegato attraverso la sua musica il significato di This Cowboy's Hat di questo cappello da cowboy ed è proprio dedicato a lui appunto questo testo, questo brano che sentirete che si intitola Soul of Wyoming, buona visione! ! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti